20 10 5 4 3 2 1 Vai 100 Sinistra 4 Per Destra 5 Lunga Apre Vai 5 Lunga Apre Vai La destra 70 Sinistra 6 70 Bivio Destra 90 Molto stretto 100 Vista Bivio Bivio Sinistra 90 Non allargare 70 Destra 5 Meno Lunga 50 Sinistra 5 Più E Destra 5 Lunga In Sinistra 4 Lunga Subito Bivio Sinistra 3 Meno 150 Taglia Sinistra 6 Meno Lunga 30 Destra 6 In Sinistra 5 Subito Chiude 2 Taglia Subito Chiude 2 Taglia 100 Sinistra 6 Questa qui è bellissima Sinistra 6 Lunga 50 Destra 4 Più Lunga E Sinistra 6 Lunga Per Destra 6 Più Per Bivio Destra 90 Non arrivare lungo 100 Sinistra 7 150 Vista Taglia Destra 7 20 Pivio Destra 90 200 Destra 7 In Sinistra 6 Lunga In Destra 6 Meno Lunga 50 Tosso Su sinistra 6 100 Sinistra In Bivio Destra 90 Stretto 30 Destra 6 Più 50 Destra 6 Lunga In Sinistra 6 50 Vista Vista Sinistra 7 Lunga Lunga In Bivio Sinistra 90 Non allargare 80 Vista Bivio Sinistra 90 Su asfalto Strettissimo 50 50 Occhio Non arrivare Lungo Destra 6 30 Sinistra 6 Più Lunga 50 90 Destra 7 70 70 Vista Taglia Sinistra 6 Meno In Destra 4 Più Butta fuori Destra 4 Più Butta fuori Per Destra 3 Più 30 Destra 5 Destra 5 Lunga Per Sinistra 3 Più Lunga In Taglia Destra 5 70 Pivio Destra 90 Lento 30 Sinistra 5 Corta Sudosso 200 A vista Uno Meno Pivio Sinistra 90 Laggiù Pivio Sinistra 90 Per Sinistra 3 Più 30 Destra 6 50 Sinistra Destra 6 Più 30 100 Destra Per Sinistra 6 Per Destra 5 Meno Meno Lunga Per Bivio Sinistra 2 Meno Lunga Per Sinistra 6 50 A vista Alla pianta Destra 2 Più 30 Sinistra 4 Più Lunga Interno 100 A vista Al Bivio Dritto 100 A vista Destra 5 Lunga Chiude Poco 30 Attenzione Sinistra 5 Su Bivio Destra 90 Stretto 50 Bivio Destra 1 50 Sinistra 4 Più 50 Sinistra 2 Lunga In Bivio In Bivio Destra 1 1 Meno 100 Destra 3 Lunga In Sinistra 3 Meno Lunga Destra 3 Lunga In Sinistra 3 Meno Lunga 50 Destra 7 Per Sinistra 6 Lunga Per Alla Pianta Destra 6 In Sinistra 6 Lunga 100 A vista Ai pali Sinistra 7 100 A vista Alla Siepe Bivio Sinistra 90 Per Sinistra 5 Lunga In Destra 5 Più 70 Destra 6 In Bivio Sinistra 90 Lenta Molto Stretta 100 Bivio Sinistra 90 Presubito 50 Bivio Destra 2 Meno Meno Ritarda 6 58 33 Come è andato? Molto bene Mi sono divertito Come un bambino Bello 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 Con la curva Lì mi è fuori Sottosterza Da paura Ho visto In alla destra Vero? Sì Perché non sei Suffcentemente Convinto Di mandarla via Perché Di là c'è il cordolino E allora Ti mantieni In equilibrio Così Però Direi che Tutto sommato Non è male Questa volta È stato molto forte Nel tratto nuovo Nel pezzo del salto Dove c'è l'aggiunzione Di tratto nuovo Tratto vecchio Non è male